Qui sei un uomo che vaga, sperduto, assetato e affaticato nel deserto, incontra, improvvisamente vede avvicinarsi un uomo Avete dell'acqua? No, guardi, io vendo solo cravate, mi dispiace E poi dopo un po' incontra un altro uomo Sento, scusi, non è... avete dell'acqua? Mi dispiace, io ho solo cravate, mi deve scusare Alla fine vede ancora a distanza un terzo uomo Scusi, avete dell'acqua? Guardi, sono desolato, noi vendiamo solo cravate purtroppo E finalmente arriva davanti a un oasi, la vede, si avvicina, si avvicina, si avvicina Arriva all'ingresso e fa... Oh, finalmente ci siete voi, vi prego, ho tanta sete Mi dispiace, qui si entra solo con la cravatta Ha fatto così Ha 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 ha